Benvenuti al video. Questa è una presentazione del prodotto desktop Vivox Tornado 13. Vivox Tornado 13 4.0 GHZAMD Quad Core, per la casa, famiglia, online, desktop, gaming gamer, PC, USB 3 computer includere Windows 8.12 TB hard disk 7792 GB 32 GB RAM. 4. 0 GHZAMD Athlon 750K Quad Core processore 32 GB of DDR3 1 6 0 0 MHz RAM 2000 GB hard disk